Grazie a tutti. Non senti. Niente che devo sentire. Perché non mi vettino invece di ridere? Io non la voglio la vita così. E che vita vuole? Non lo so, però non così. Quando ti sposi? Quando qualcuno mi chiede a mia madre. Io ti chiedo. Questo è un giorno importante, Ventura. Importante per il paese e importante per te. Entro la fine dell'anno l'hai sposata. Non è lui il voglio. Chi è che vuoi sentiremo? Sara. Questa strada e questa casa te la devi dimenticare. E non è come te. Sarà più contento di sapere la buttana che mezzo mascovo. Mi sono sbagliata io. Mi siete sbagliato voi. Tu ti fai mascolo e prendi il posto mio. Io e te come ti devo chiamare? Angelo? O Angela? Io questi vestiti tutta la vita mi li tengo da stanno insieme. Tutta la vita. Grazie a tutti.